Corilla numero 1, Aranzano! Corilla numero 22, il capitano Giovanni! Corilla numero 13, Ariglion! Corilla numero 3, Gimbo! Corilla numero 17, Mattiasso! Corilla numero 19, Frank Zembo! Corilla numero 68, Staviglion! Corilla numero 91, Gimbo! Corilla numero 7, Elimbo! Corilla numero 9, Vittorio! Corilla numero 77, Gimbo! Corilla numero 77, Gimbo! Corilla numero 77, Gimbo!